6,5,4,3,2,1 Raga, che sta succedendo? Raga, mo so cazzi Ai Ai Arriva l'esplosione cattiva raga Oddio Oddio raga Un casino Succederà un casino Hiroishima veramente Ma la possiamo ammazzare Sì, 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 li possiamo rompere questi Difendete, cazzo Sono l'alieni Ma che cazzo è sto cosa Vai ragazzi Ma Oh assurdo Ma è tipo un mondo parallelo Raga, figata Oh Oh, ma hanno scassato Se siamo noi contro sta belva Ragazzi Che s'è sto parico Destruggete tutto Figli miei Oddio Dobbiamo scassare a questi Raga Non vorrei resistere Nessuna pietà Nessuna pietà Ah, ok C'hanno il punto debole C'hanno il punto debole Devi sparare lì Nel cuore Cazzo Oddio Dove sono Che è successo Arriva Ma non ho più le armi Raga, non abbiamo più le armi Oddio Oddio, raga No No Oddio Che è successo? Apocalittico, raga Raga Esproso il diamantone Tutto l'ordine immaginario Abbandonare la base Tutto l'ordine immaginario Abbandonare la base Sveglialo Ok Dovevi proprio fare l'eroe, Jones Ok Non sai cosa succede agli eroi Beh, ecco Sopravvivono e combattono ancora Non stavolta Fallo Non farlo, non farlo Niente di personale, Jones Anche se sono certa che mi piacerà Qualcuno vada a vedere che succede Impossibile Ti ho visto morire Mi sono ripreso Ma è The Rock, raga Ma è The Rock Mi hai promesso ceno Beh, anch'io ti voglio bene Allora, qual è il piano? Ah, bel piano What the fuck Veramente ce l'ho fatto Per oggi Spara a chiunque cerchi di fermarmi Perché? Che cosa intendi fare? Portarci dall'altra parte Asp... cosa? Oh Oh, questa la tengo No, non penso proprio Potresti fare un po' più in fretta Vuoi fare prima? Aiutami E questo non è aiutare? Console principale Gira Scopio Disattivalo Ok Ragatero Che ragazzi Come si fa? Problema tu Problema mio Dice Oh Che Oh, wow, wow, wow Fatto Iniziale fase 2 Looper abitati Ecco come entreremo Respingiamo Bellissimo il video L'area è sicura Ci vediamo dall'altra parte Non ci credo Siamo The Rock No, siamo la Belva No, no, no Dove potremmo seguire Andiamo, andiamo, andiamo Seguiamolo Seguiamolo Quanti siamo? Siamo pochi Andiamo, andiamo, andiamo Seguiamo, seguiamo Apro io la porta GG L'hug ha un po' Sto evento Eh, però Roba da matti Oddio Niente paura Gente Sposterò il bus Solo con Vabbè Questo è proprio La Belva La Belva La Belva Di Fortnite Chi è che ha gridato Mio chi è The Rock e il biondino Li hanno vedi da un film E trovo il nome della pazza Bellissimo Rotazione di 30 gradi Questo è l'epicentro dell'isola Amici Qui siamo al sicuro No Ah, qua c'è The Rock Qua c'è The Rock Ok, forse l'ho Fatta cadere Nel Punto zero Perché mi costringe Sempre a salvarti Bene Ce l'hai fatta Vi hai portato i looper Abbiamo perso la superficie Ma qui saremo al sicuro Questo sarebbe sicuro Reggerà Regge mille volte La pressione atmosferica E Di quello che mi dici No Non ci credo Ragazzi GG Oddio Raga Ma Ma è la mappa Raga È la mappa Per intero Proprio Se le sta calando Per intero Non ci credo Dunque a fare gli eventi Sono proprio bravi Questi ragazzi È la mappa Quella dove eravamo noi Proprio tutta la terra Della mappa Si sta girando Al contrario Si è girata Al contrario Capito Noi eravamo sotto Tipo Un 180 Oddio Che cazzo Sono psicopatici Questi appare gli eventi Sono bravissimi Quindi la mappa Ha fatto 180 E ora La mappa nuova Sarà Un luogo c'è sotto Quest'onda